Mojito Sono Marco Brizon, frequento l'Istituto Massimo Alberini di Treviso. Il Mojito che vi presenterò rientra nel progetto FSE della Regione del Veneto del 2011, intitolato Tecnico dei Servizi di Banketing. Mojito Ingredienti 6 pezzi di lime o limone, 3 cucchiai di zucchero di canna, mezzo mazzo di foglie di menta fresca, rum bianco, soda, ghiaccio tritato. Attrezzature Pestello Stiller Tumbler alto Pinza Cucchiaio da ghiaccio Preparazione Innanzitutto bisogna mettere i pezzi di lime o limone e lo zucchero di canna nel tumbler. Pestare gli ingredienti senza esagerare o il cocktail diventerà troppo amaro. Aggiungere la menta e pestare leggermente con la parte posteriore dello stiller. Riempire con ghiaccio tritato quasi tutto il bicchiere. Versare il rum Completare con la soda. Riempire con ghiaccio tritato quasi tutto il bicchiere. Riempire con ghiaccio tritato quasi tutto il bicchiere.